San Donà è tutto il basso corso del Piave, è a grosso rischio idrogeologico. La nostra area è stata classificata dall'autorità di bacino P3R3, quindi zona a gravissimo rischio. Questa cosa ha limitato anche molto l'edificabilità in quest'ultimo anno, è una cosa che preoccupa parecchio, però insomma siamo una terra di acqua, la nostra, perché buona parte è terra di bonifica e sorge tutta attorno al Piave. Nel 2019 gli argini erano pieni e mancava poco più di un metro a un paio di metri forse alla tracimazione, quindi la paura è vicina. Abbiamo un investimento sempre della Regione Veneto di 4 milioni di euro per il rafforzamento dell'argine sul lato sinistro e dovrebbero già partire entro il 2023. Manca l'importo per un analogo finanziamento sul lato destro, lato Musile di Piave, sempre per il rafforzamento dell'argine e l'innalzamento dell'argine sul Piave. La zona è ovviamente molto molto a rischio perché è fortemente urbanizzata e costruita proprio attorno alle rive del fiume Piave.